iscriviti al canale e non dimenticare di cliccare sulla campanella per ricevere una notifica ogni volta che viene pubblicato un nuovo video se hai bisogno di un miracolo o ti trovi nei guai hai bisogno di una preghiera molto potente perciò recita questa preghiera della notte a san michele arcangelo si prenderà cura di te questo essere spirituale ha ricevuto la forza divina per aiutarti in circostanze avverse perciò non avere paura prega con fede e sarà esaudito arcangelo michele tu che sei un essere celeste incaricato di custodire il sacro ingresso dei cieli che tu proteggi la spada della giustizia che riesci a romper le tenebre e gli esseri delle tenebre dammi in questa notte la forza che possiedi per liberarmi e difendermi da tutto il male che incontro nella vita dammi la tua forza per liberarmi da ogni essere vivente che soccomba le tenebre al male così come degli esseri demoniaci e malvagi che si trovano sulla terra scaccia i miei nemici e tutti gli esseri che vogliono vedermi malvagio e sprofondare nella sofferenza questa sera invoco la forza delle tue ali e la luce del tuo spirito san michele arcangelo affinché con i tuoi lampi di luce e di giustizia possano scacciare tutti i mali che possono colpire me e la mia famiglia ti chiedo di liberarmi da tutte le cattive intenzioni l'odio l'egoismo e l'invidia che possono raggiungere la mia porta la mia felicità e quella dei miei cari sono nelle tue mani proteggici sempre con le tue ali e il tuo scudo protettivo tu angelo glorioso e luminoso con la sola presenza piena di gioia e di grazia nella mia casa traboccante di amore per la tua fedeltà ti ringrazio umilmente con tutto il mio cuore perché continuo a benedirmi per realizzare i miracoli che la mia vita richiede in questi momenti in questa notte ti rendo grazie per tutte le volte che non mi hai abbandonato per tutte le volte che mi hai riempito e circondato di gioia e di grazia ti imploro di non abbandonarmi mai ti imploro di custodire la mia casa e la mia famiglia riempendoci di tutto il coraggio necessario tu arcangelo san michele che sei la mia guida proteggi la mia anima e prenditi cura di me e della mia famiglia padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non indurci in tentazione ma liberaci dal male padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male amen grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti